L'amore è... L'amicizia è... L'amicizia è... L'amicizia è... Leggergli tutta la Divina Commedia con la voce di Paperino L'amore è... Ascoltare attentamente tutti i suoi problemi durante il concerto dei Megadeth Ma come fai? L'amicizia è... Prestargli 50.000 euro in monete da 100 lire L'amore è... Accompagnarla all'altare e non sposarla Direi di no L'amicizia è... Tagliarvi i capelli come lui anche se è Lino Banfi L'amore è... Indossare la sua biancheria intima durante il giorno per sentirla più vicina e per raccimolare qualche euro indianizzato L'amicizia è... Prestargli il vostro nuovo iPad e non arrabbiarvi se per cancellare ha usato la scolorina L'amore è... Non chiederle mai dove è stata la notte dove ha preso tutti quei soldi e dove ha contratto la sifilide La sua risposta potrebbe non piacere L'amicizia è stargli sempre accanto anche nella camera a gas L'amore è... trattarla sempre con i guanti bianchi almeno finché non inizierà a lavarsi L'amicizia è... un bicchiere di vino con un panino Ah no quella è la felicità L'amore è... non farle mai mancare nulla mazzate comprese L'amore è... L'amicizia è... L'amore è...